campane che parla e tutte le sere e tutte le noci a un certo momento si sente una campana che sono dei bocci che pican del cuore e parla alla gente e do campanelle che badda i buti e par che anche che le con so sentimento le gabe con l'altra argota di di le fa dormi senti la più grande è il mort che la sua che veda ogni banda dal Pià, dalla Val, da Bressa, da Berghem, da Roma a Milano i morti che domanda se oggi si ricorda come fosse una guerra dei mierdi fra Dei, dei padri, dei spuss che dormono sotto terra i morti che domanda se sotto una cruz un metro di terra i vivi gli assottrati con i os la memoria di quel che è stato e i vivi che rispondono al cuore dei suoi morti i figli le sorelle le mamme le spuse tutti quei che ha il cuore per quel che è stato e non è passato e tutte le sere e tutte le noci si sente la campana che sono tre bocci e prima la nessuno e poi lei ribat per esser sicuro che il giug ha ascoltato e quando la campana la fa don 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 le do campanelle che par che le piance e poi la po' le fa don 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 dlen dlin col curche che tremo tra bocci e butti le fa per tre oltre le fa do remi e poi per finì la piappissilina la fa come un eco che va de lontà la piappuculino col sobatucchi la fa mi mi mi